Con una poesia, la posso dire? Un piccolo siciliano, per i forestieri che vengono in Sicilia, giusto? La Sicilia. Tutte le niente che in Sicilia vengono con grande meraviglia, si tamburano, e circondata la ciauro romare, la ciauro risaida, la donisci a tutte le parti, l'urde romare rirono a tutti. La nostra terra è ricca di saporose frutte. La Sicilia è una più bella terra che luce, che a contatto con il mare brilla questa luce. Che bello canto nei passarenduzzi, potto un'allegria da tutte le casuzze. E l'usore che ha spunto a mattinata, lo suo calore ne abbraccia tutta la giornata. O Sicilia è Sicilia, ti dedico questa bella poesia e ti dedico sempre tu sia la terra mia.